Mercoledì 20 novembre, Sant'Edmondo, è il 324esimo giorno dall'inizio dell'anno, ne mancano 41 al termine. Il sole sorge alle 7:15 e tramonta alle 16:36. La luna si leva a mezzanotte e tramonta alle 13:47. A Cavriana, presso Mantova, si stipula la pace tra la Repubblica Veneta e il Ducato di Milano. Con questo trattato Riva, Torbole e Ravenna passano sotto il dominio di Venezia, che conserva anche la signoria del Bergamasco e del Bresciano. Le previsioni per domani. Cielo in prevalenza nuvoloso, pur con qualche fase di schiarita. Parziali riduzioni della visibilità, in particolare durante le ore più fredde in pianura e nelle valli, specie dal pomeriggio sulle zone centro-meridionali sarà possibile qualche modesta precipitazione. Temperature in moderato calo, più significativamente riguardo ai valori massimi. La torre di Piazza dei Signori a Vicenza è la famosa Torre Bissara, che elevandosi nei suoi 82 metri d'altezza, oltre ad essere l'elemento architettonico più grande di Vicenza, è visibile da molto lontano. La storia di questa torre risale al 1174, quando venne fatta costruire dalla famiglia Bissari, che desiderava un torrione in grado di soddisfare le proprie esigenze di difesa, da porre accanto alla propria dimora. Dimora che poi divenne quel palazzo sede del podestà. Eppure, attorno al 1211, sia l'imponente torre che il palazzo vennero acquistati dal comune di Vicenza e col passare dei secoli gli interventi di restauro e i rimaneggiamenti che coinvolsero la grande torre furono numerosissimi. Attorno al 1310, ad esempio, venne aperta al suo interno un'ampia cella campanaria e quasi un secolo più tardi fu costruita la guglia. Circa a metà 400 venne sopraelevata fino a raggiungere l'altezza attuale ed in seguito vennero poste al suo interno le reliquie di alcuni santi oltre che le 5 antiche campane. Da vicino, così come in lontananza, si può chiaramente osservare una leggera pendenza che è certo comprensibile se si considerano tutte le vicissitudini che coinvolsero questo campanile. I danni maggiori vi furono durante il secondo conflitto mondiale, con i bombardamenti che nel 1945 colpirono sia la torre di piazza che la basilica palladiana. In quell'occasione le campane originarie si staccarono, abbattendosi sul lastricato della piazza e la cima della torre venne interamente mozzata. Negli anni successivi la torre venne più volte ricostruita. Caratteristica della torre è, oltre al normale suono delle ore e delle mezze ore, anche l'ora nona.